Proviamo a vedere se vuole entrare, ok, bene, si accarezziamo Vediamo dove vuole andare, se avanti o indietro Vediamo se vuole andare avanti o indietro Ancora questa gamba, vediamo se va Ok, ora la gente cosa farebbe? Chiuderebbe, tradendo la fiducia del cavallo Quello che voglio che la invece impari è che può uscire E fin quando non entra tutta in modo fluido non chiudo Ora la lascio stare molto lì, molto La accarezzo continuamente Perdo ora tempo per non perderne mai più Perdo il giro Perdo la città Perdo la città Perdo la città Perdo la città Voi non l'ho sentito a me che sta leccando le labbra, sta masticando, va, è rilassato. Alla prossima. Bene, facciamo ancora una volta. La rimetto dritta. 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 La rimetto dritta.